Chi ama le nail art spesso mi chiede se è possibile realizzare degli stickers fai da te ora vi mostro il mio metodo ci serve del nastro adesivo possibilmente opaco dei colori che ci piacciono e una forbicina vado a stendere i miei colori realizzando delle piccole strisce colorate è preferibile non far toccare gli smalti tra loro a questo punto dobbiamo attendere che lo smalto sia completamente asciutto ora che lo smalto è perfettamente asciutto andiamo a ritagliare i nostri stickers tiro un po' in avanti il nastro adesivo con il celeste ho deciso di fare delle striscioline come se fosse uno striping e visto che è troppo lunga la taglio a metà la prima decido di applicarla proprio qui alla base dell'unghia e utilizzo anche la seconda magari l'applico un po' più spostata se qui avanza un po' di nastro adesivo prendo la lima per unghie e la taglio in questo modo ora vado invece a ricreare dei triangolini mi aiuto sempre con la pinzetta e lo applico dove preferisco ne faccio un altro più piccolino sempre con il magenta ed infine utilizzo il verde altro triangolino e premo infine per sigillare il tutto stendo il top coat questo farà sì che il nastro adesivo non ti scolli dall'unghia et voilà ricordate che potete personalizzare questi miei spunti di creando forme e colori che più vi piacciono non ti scolli dall'unghia